Questo è il brucco verde. Hai visto per caso un brucco affamato? Sì, sopra una mella si è arrampicato. Lo guarda stupita la chioccioladelle e guarda che i brucchi non mangiano mele. Il brucco è perplesso ma non si dispera, va un poco più avanti e trova una pera. La Vespa Luisa gli dice Sciocchino, le peri non sono adatte a un brucchino. Il brucco affamato allora che fa? Va sopra una fragola poco più in là. Qui c'è una formica che si chiama Alice. Non mangiano fragole, i brucchi gli dice. Il brucco è un po' triste per la delusione. Cammina pian piano e trova un limone. Ma bella libellula ha pieni polmoni. Gli strilla, sei un brucco, non mangi i limoni? Il povero brucco così si allontana. E sai cosa trova? Una melanzana. Ma te a cavaletta gli fa che panzane. I brucchi non mangiano le melanzane. Il brucco stavolta va via col magone. Quando ecco che trova un bel fungo marrone. Ma zitta zanzarra ronzandogli fa. I brucchi non mangiano i funghi, si sa. E stufo il brucchi non vuol far colazione. E svelto si arrampica su un peperone. Ma il grillo Cirillo gli strilla. Sei matto? Per te un peperone non è proprio adatto. Il povero brucco affamato si lagna. Però si consola con una castagna. Ma la peregina gli dice Sciocchino, tu sei un brucco verde e non un vermino. Sarò un brucco verde, ma devo mangiare. Qui c'è una ciliegia. La voglio assaggiare. Marina la rana gli dice E cracra, i brucchi sgranocchiano le foglie, si sa. Il brucco ora corre a cercarsi una foglia. Così può mangiare fin quando ne ha voglia. Ma è stanco e assonnato dal lungo viaggiare. Così fila un bozzolo in cui riposare. E un giorno dal bozzolo chi salta fuori una farfalla di mille colori. Che fine avrà fatto il brucchino affamato? E lui la farfalla si è trasformato.